tantissimo, andavano tra questi cocomeri, no? In questo campo di cocomeri alla ricerca di questa povera ragazza di 18 anni che voleva semplicemente fare la sua vita, sposare il suo Saqib, che adesso quando ha visto questa immagine è rimasto Luca ancora più male, no? Perché e la cosa incredibile è che questi genitori la consegnano alla morte, poi con grande tranquillità il padre prende lo zainetto, ritorna con lo zainetto di Saman indietro, non si sa perché riprende lo zainetto, forse va a vedere che cosa è successo, se l'hanno portata via, trova questo zainetto per terra, quindi forse c'è stata una colluttazione e eccolo qua, il padre si vede che si avvicina sempre verso questa stradina dove sei tu e fa qualche metro e poi dopo ritorna. Se possiamo mettere a metà lo schermo così vediamo Luca Ponzi che ci illumina con la torcia, che ci stai facendo vivere quello che è successo e poi invece queste immagini che sono state riprese dalle telecamere. Ecco, allora, fa impressione perché Luca, sì, in quel punto là, no? In quel punto dovrebbe essere avvenuta l'aggressione, proprio lì dove si ferma il raggio della mia torcia, dove vedete lo muovo apposta per farvelo riconoscere. E lì dovrebbe essere avvenuta l'aggressione. Poi però viene consegnata alla morte dai genitori con una trappola, perché all'inizio sembra quasi che stiano chiacchierando. Allora Luca, io farei prima vedere queste immagini di Saman consegnata alla morte, la vedete, lei è con i suoi genitori e con questo zainetto, forse ha detto loro che se ne voleva andare via, forse la mamma ha detto andiamo a parlare fuori di casa e c'è la mamma, proprio la mamma che la consegna a qualcuno, perché poi i genitori tornano indietro e Samar non c'è più. Lo vedete che c'è il padre da solo con il cellulare che in qualche momento si illumina. Saman scompare nel nulla. Saman scompare e poi le immagini più tremende è che i genitori tornano a casa, il papà poi uscirà per riprendere lo zainetto e allora c'è questa scena che noi non conosciamo, che possiamo immaginare di questa violenza nei confronti della figlia. Rimane solamente lo zainetto che viene riportato a casa dal padre. Luca, ci puoi spiegare che cosa... Tu hai studiato tanto questo caso e con te naturalmente Paolo Andreolo e Anna Maria Sarita. Che cosa può essere successo? Dove ci fai vivere questa stradina sterrata che prendono i genitori e la portano via? sì, Federica, buonasera. Saman e i genitori, Shabbar e Nasia, escono da questa porta rossa che abbiamo incominciato a conoscere, che da un anno inquadriamo tutti i giorni, escono da questa porta rossa e percorrono questo stradello. Arrivano proprio qui dove sono io, anzi vanno un po' più avanti. In questo punto in cui mi trovo adesso, Nasia si gira verso il marito, come avete visto dalle immagini, e lo fa fermare. Shabbar Abbas poi resterà qui all'inizio degli alberi, dove rimane sempre inquadrato dalla telecamera. La mamma e la figlia invece si allontanano lungo questo stradello. Adesso può illuminarlo con una torcia per farvelo vedere. Ecco, si addentrano in questo stradello, percorrono questo stradello, arrivano probabilmente lì dove è fermo il raggio della mia torcia e lì la mamma dovrebbe aver consegnato Saman agli assassini. Ho provato a percorrere questa strada, Nasia sta via da sola, c'era anche il video che è stato girato il giorno precedente alla scomparsa di Saman, cioè la sera del 29, in cui si vedono Dani Shasnain e i due cugini, Kami Jaz e Nomanulak, spostarsi dal magazzino con due badili e un piede di porco, cioè non attrezzi adatti per scavare una buca, ma piuttosto per aprire qualcosa e poi coprirlo con della terra o con delle frasche. E hanno cercato ovviamente anche... Tranquilli, hanno mandato alla morte loro figlia e fanno impressione queste immagini. Avevano riportato a casa solo lo zainetto, poi lo sapete, il padre dice che se n'era andata da un fantomatico. Tranquilli, hanno mandato alla morte loro figlia e fanno impressione queste immagini. Avevano riportato a casa solo lo zainetto, poi lo sapete, il padre dice che se n'era andata da un fantomatico ragazzo. ਜੀ ਦੋਸਤੋ ਬਿਲਕੁਲ ਵੀਡੀਓ ਤੁਸੀਂ ਦੇਖੀ ਹੈ, ਵੀਡੀਓ ਨੂੰ ਤੁਸੀਂ ਮੁਲਾਜ਼ਾ ਕੀਤਾ ਵੇ ਤੇ ਇਹ ਵਾਕਿਆ ਵੇ ਕਿ ਇੱਕ ਪਾਕਿਸਤਾਨੀ ਫੈਮਿਲੀ ਜਿਹੜੀ ਮਿਲਾਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਟਲੀ ਮਿਲਾਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿਹੜੀ ਰਹਿ ਰਹੇ ਸਨ ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਬੇਟੀ ਸੀ ਜਿਹੜੀ
ਆਪਣੀ ਮਨਪਸੰਦ ਦੀ ਸ਼ਾਦੀ ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦੀ ਸੀ, ਲੇਕਿਨ ਉਸ ਵਜ੍ਹਾ ਤੋਂ ਆ ਕੇ ਅਤੇ ਬਿਲਕੁਲ ਤੁਸੀਂ ਆਪਣੀ ਵੀਡੀਓ ਦੇ ਉੱਤੇ ਦੇਖਦੇ ਹੋ ਵੀ ਬੱਚੀ ਨੂੰ ਨਾਲ ਲੈ ਕੇ ਗਏ ਨੇ, ਉੱਥੇ ਜਾ ਕੇ ਉਹਨਾਂ ਬੱਚੀ ਦਾ ਕਤਲ ਕੀਤਾ। ਠੀਕ ਹੈ, 29/1/2021 29 ਤਰੀਕ ਦੀ ਸ਼ਾਮ ਨੂੰ, ਪਹਿਲਾ ਮਹੀਨਾ ਸਨ 2021 ਦਾ ਵਾਕਿਆ ਵੇ। ਅਤੇ ਹੁਣ ਇਸ ਟਾਈਮ ਜਿਹੜਾ ਸਿਸਟਮ ਇਹਦਾ ਬਣਿਆ ਦਾ ਵੇ, ਉਹਨਾਂ ਇਟਾਲੀਅਨ ਜਿਹੜੀ ਮੀਡੀਆ ਵੇ, ਇਟਲੀ ਦੀ ਮੀਡੀਆ, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਉਹਨਾਂ ਦੀਆਂ ਵੀਡੀਓ ਮਿਲੀਆਂ ਨੇ ਅਤੇ ਰੋਜ਼ਾਨਾ ਜਿਹੜਾ ਨਾ ਖਬਰਾਂ ਦੀ ਜ਼ੀਨਤ ਬਣਿਆ ਦਾ। ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਦੀ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਬਦਨਾਮੀ ਹੋ ਰਹੀ ਹੈ। ਠੀਕ ਹੈ, ਅਤੇ 2 ਜਿਹੜੇ ਉਹਦੇ ਕਜ਼ਨ ਨੇ ਉਹ ਵੀ ਪਕੜੇ ਗਏ ਨੇ। ਇੱਕ ਦਾ ਨਾਂ ਮੁਹੰਮਦ ਇਜਾਜ਼ ਹੈ ਅਤੇ ਇੱਕ ਦਾ ਨਾਂ ਨੁਮਾਨ ਉਲ ਹੱਕ ਹੈ, ਜਿਹੜੇ ਉਸ ਮੌਕਿਆ ਵਾਰਦਾਤ 'ਤੇ ਮੌਜੂਦ ਸਨ। ਠੀਕ ਹੈ, ਉੱਥੋਂ ਇੱਕ ਸਰੀਆ ਮਿਲਿਆ ਵੇ। ਉੱਥੋਂ ਮਿਲਿਆ ਵੇ। ਠੀਕ ਹੈ, ਅਤੇ ਇਹ ਜਿਹੜਾ ਵਾਕਿਆ ਵੇ 29/1/2021 ਦੀ ਸ਼ਾਮ ਦਾ ਵਾਕਿਆ ਵੇ। ਠੀਕ ਹੈ, ਅਤੇ ਇਹਦੇ ਵਾਸਤੇ ਜਿਹੜਾ ਵੇ ਬਹੁਤ ਹੀ ਸਾਡੇ ਵਾਸਤੇ ਸ਼ਰਮ ਦੀ ਗੱਲ ਹੈ, ਸਾਡੀ ਪਾਕਿਸਤਾਨੀ ਅਵਾਮ ਵਾਸਤੇ, ਕਿ ਅਗਰ ਤੁਸੀਂ ਆਪਣੀਆਂ ਫੈਮਲੀਆਂ ਨੂੰ ਨਾਲ ਲੈ ਕੇ ਆਉਂਦੇ ਹੋ ਤਾਂ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਖਿਆਲ ਵੀ ਰੱਖੋ ਅਤੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਜ਼ਬਰਦਸਤੀ ਨਾ ਕਰੋ, ਕਿਉਂਕਿ ਇੱਥੇ ਜਿਹੜਾ ਕਾਨੂੰਨ ਹੈ ਉਹ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਹੀ ਲਾਗੂ ਹੁੰਦਾ ਵੇ। ਠੀਕ ਹੈ, ਇਹਦੇ ਨਾਲ ਹੀ ਮੈਨੂੰ ਦਵੋ ਇਜਾਜ਼ਤ। ਸੋਨੇ ਰੱਬ ਦੇ ਵਾਲੇ, ਅਤੇ ਚੈਨਲ ਨੂੰ ਸਬਸਕ੍ਰਾਈਬ ਲਾਜ਼ਮੀ ਕਰਿਓ। Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update.